Abbiamoci piuste, la madonna No, no, no Ma sto lavorando, non mica sto giocà Cazzo di lavorare è questo Ma io Ma che cazzo è Io sono un artista, sto lavorando, sto creando Io sono scandalizzato, possiamo la prossima volta tenerla chiusa fuori casa? Non ha da lavare i piatti Eh ma è cazzo è sua Ha ragione Chissà che il bordello gli fa